Va ora in onda Giallo Radio Club, racconti noir dal passato e dal presente, scritto e condotto da Laura Marinaro. Per Anna Lucia Cecere, responsabile del reato di omicidio di Nada Cella, la Procura della Repubblica chiede quindi la pena dell'ergastolo. Il massimo della pena. La richiesta della pubblico ministero Gabriella Dotto per Anna Lucia Cecere per l'accusa fu lei ad uccidere 29 anni fa Nada Cella. La 24enne venne massacrata a Chiavari. Parliamo del processo per l'omicidio di Nada Cella. Ebbene sì, dopo 29 anni questo omicidio sembra aver trovato una soluzione ed è arrivato alla requisitoria in un'aula della Corte d'Assise d'Appello di Genova. Ebbene, la scorsa udienza il PM, la PM, anzi Gabriella Dotto, ha chiesto l'ergastolo con le aggravanti della crudeltà e dei futili motivi senza attenuanti per Anna Lucia Cecere, imputata appunto del delitto, una donna che conosceva Nada e che l'avrebbe affrontata la mattina del 6 giugno 1996 nell'ufficio di Chiavari, dove lavorava come segretaria del commercialista Marco Soracco, per invidia. Con crudeltà, dice il PM appunto che chiede per lei l'ergastolo, in un impeto scatenato da un senso di frustrazione, sto leggendo appunto, gelosia, che sta ad indicare un sentimento di frustrazione di chi vede vantaggi per gli altri e non per sé. Le difese della Cecere, Gabriella Martini e Giovanni Rolfo, parleranno alla prossima udienza e intanto la PM ha chiesto 4 anni per favoreggiamento per Marco Soracco, appunto il commercialista presso il quale lavorava Nada, che sarebbe stato un po' l'oggetto del contendere da cui sarebbe scaturita poi questo odio verso Nada da parte della Cecere e insomma poi l'omicidio. Ne parliamo oggi insieme prima prima della sentenza che è stata fissata per il 18 dicembre prossimo. Ne parliamo con l'avvocato Sonia Franzone, che è l'avvocato che segue da sempre la mamma di Nada Cella, ora la signora Silvana, oggi molto anziana, che però ha sempre combattuto in questi anni per la verità. Bentornata avvocato, perché già forse ci siamo viste qui a Giallo Radio Club. Buonasera a tutti. Sì. Buonasera. E, dovrebbe essere con noi anche Antonella Delfino Pesce, la criminologa che ha di fatto portato poi alla riapertura di questo caso con la lettura degli atti e il riscontro su addirittura una prova scientifica. Ci sei, Antonella? Laura, stiamo cercando di contattarla. Ah, strano, però il numero dovrebbe essere quello che ti ho dato io. Sapeva di esserci. Vabbè, comunque riproviamo. Avvocato, intanto se ci racconta le prime impressioni dopo questa requisitoria drammatica, potremmo dire, no? Sì, è molto difficile da spiegare. Questo è un processo molto particolare che ha visto moltissime donne, peraltro, protagoniste dirette e indirette di tutta questa vicenda. Ci sono voluti molti anni, il contributo del Delfino Pesce è stato fondamentale, perché la sua determinazione, la capacità di leggere le carte in modo forse anche nuovo, senza pregiudizi, ma volendo soltanto cercare una verità, ha fatto sì che si riuscisse a riaprire un caso davvero chiuso, cold, come ora si dice, nel senso che non c'è mai stato nessun ipotizzato colpevole. Infatti, reale, a differenza di appunto il caso di cui si parla sempre oggi, cioè Garlasco, che invece ha un condannato in via definitiva, una sentenza passata in giudicato e quindi una riapertura oggi, a differenza anche di via Poma, dove comunque ci fu un'ipotesi, ci fu un arrestato, poi scagionato, quindi comunque
Qui invece non c'è mai stato nessun sospetto, cioè in realtà ci Sì, c'è racconti un stata po'. un'indagine. Sì, c'è stata un'indagine all'inizio nei eh. confronti di Soracco, che appariva a tutti gli effetti il colpevole perfetto, no? La sua Certo. postura, la sua freddezza, il fatto che fosse stato un delitto commesso nel suo studio alle prime ore della mattina, ma c'erano tutte le componenti. Lei è una bella ragazza, lui comunque giovane, molto facile come ipotesi, no? E poi infatti. questa difficoltà di pensare ad un'altra qualunque persona che entra in studio e commette un fatto di tale Quindi efferatezza. però lui esce dall'indagine perché Lui comunque di esce fatto dopo non un c'era anno, nessuna dopo neanche prova un nei anno suoi di confronti. indagine. Sì, un anno di indagine senza nemmeno una misura custodiale, niente. Un'indagine che di fatto non porta a nulla. Durante la quale indagine che riguardava Soracco, altre piste si erano aperte, come capita sempre in un caso del genere. Tra queste piste ce n'era anche una molto interessante proprio nei confronti di Anna Lucia Cecere, perché neanche 15 giorni, 12 giorni dopo l'omicidio del 6 maggio, ma già il 12-13 di maggio, erano arrivate delle comunicazioni, delle informazioni da una signora e poi da un'altra signora ancora, una testimone oculare, diciamo. Sì, che avevano proprio riferito di avere visto una donna sporca di sangue, dando dei dettagli e delle indicazioni che avevano molto rapidamente portato i carabinieri all'individuazione di questa Anna Lucia Cecere. Fu effettuata una perquisizione. Mi sa che ci ha raggiunto la dottoressa Delfino Pesce. Antonella, ci sei? Buonasera, ciao, buonasera a tutti. Buonasera, siamo in collegamento anche con l'avvocato Franzone, so che insomma vi conoscete bene, avete lavorato per tanto tempo a stretto contatto, quindi l'avvocato mi stava dicendo appunto che, come sappiamo, c'è stata questa, in realtà avrebbe potuto essere attenzionata meglio, cioè perché è uscita dalla prima indagine, poi parliamo con Antonella che mi spiega bene. Sì, è uscita dall'indagine la certezza, le ragioni proprio precise facciamo fatica a ricostruirle perché ci sono dei dati oggettivi che sono piuttosto sconcertanti. Fatto sta che l'indagine nei confronti di questa donna è durata neanche 4 giorni, sono state avviate delle intercettazioni telefoniche. Meno di esempio. No, sì, ma non siamo su un altro pianeta. Okay. Quindi inizia 4 giorni dopo, erano già archiviate le intercettazioni telefoniche avviate, dopo 4 giorni sono state anticipatamente chiuse. Nonostante il ritrovamento di 5 bottoni nell'abitazione di questa donna all'epoca da parte dei carabinieri, bottoni molto particolari che avevano una parte metallica al centro che riportava una stella, una scritta in inglese, e che erano esattamente identici a quello ritrovato sotto il corpo di Nada. Ecco, ora ne parliamo con Antonella di questo. Sì, poi magari ci arriviamo. Comunque, nonostante questa coincidenza, l'indagine viene comunque chiusa perché la pista nei confronti di Soracco viene sempre ritenuta quella più corretta e senza una deviazione inutile. Comunque, vedete, anche questa volta, questo è importante da dire, perché anche questa volta, devo dire la verità, insomma, purtroppo spesso accade che ci si innamori di una pista e poi si vada su quella, è vero Antonella? Ma sì, è facile cadere in questo tipo di tentazione, ma per tutti, non solo per gli inquirenti, anche per chi magari dopo 20 anni va a mettere mano ai verbali, ai fascicoli e anche a, diciamo, risentire tutti i personaggi entrati a vario titolo nelle indagini. È un errore da cui bisogna sempre prendere le distanze. Rifuggire. Sì. Tu come arrivi a questi fascicoli, a questa indagine, se vuoi raccontarlo, insomma? No, io arrivo per puro caso perché sono inciampata nella vita di Silvana, in quanto mi sono iscritta a un master all'Università di Genova, al San Martino, in criminologia e scienze forensi. E durante il master ci hanno chiesto di scegliere subito un argomento di tesi. Io non ne scelgo un altro, in realtà scelgo un altro cold case, però la famiglia non si rende disponibile e quindi il mio ospite, perché io ero ospite da un vostro collega, un giornalista del secolo XIX,
mi propone il caso Nadacella, che io conoscevo solo per sentito dire, non per niente in maniera approfondita. Anche questo fosse stato un bene. Per cui di fatto il giornalista mi dice: guarda, se vuoi ti do io un bel caso, non arriverai a nulla, però ti spiegherai subito. In realtà sono passati ormai 8 anni da quel fatidico giorno, perciò mi accompagna lui a casa di Silvana, e la mamma di Nada. Con Silvana nasce subito un bel rapporto di confidenza e di amicizia, per cui Silvana mi dice: ma hai voglia di dare un'occhiata ai fascicoli? Io inizialmente ero interessata solo alla parte diciamo genetica della faccenda, e io le dico: sì, si fa, però calcola che io una roba del genere non l'ho mai fatta, quindi se vuoi li leggo, ma senza nessuna aspettativa. E Silvana mi disse subito: ma sì, ma quali danni vuoi fare? Tanto peggio di così. Certo. E così mi diede i fascicoli che erano del papà di Nada, di Bruno, perché Bruno aveva richiesto copia. Per cui ogni volta che andavo poi a Genova per il master, tornavo con una parte di questi fascicoli cartacei, che erano davvero tantissimi, nel trolley. Per cui ho fatto per un po' di volte la scuola, me li sono portati a Bari, e poi di là ho iniziato a leggerli e ad analizzarli e anche a metterli in ordine, perché erano, come tutti i fascicoli cartacei di omicidi di 20 anni fa, erano molto disordinati, ovviamente. Sì. Avvocato, lei come è stata, cioè è stata coinvolta subito da Antonella, cioè è stata chiamata subito, vi siete conosciute come, quando? No, dopo un po' è stata Antonella che insieme alla signora Silvana hanno deciso che forse era il caso di coinvolgere un avvocato che facesse un po' da trade union tra tutti quelli che erano gli atti e le cose, certo, le loro scoperte e la magistratura. E quindi, visto che era un caso di donne, alla fine sono finite da me per chiudere questo cerchio di donne, PM donna, tutto. E quindi sì, veramente speriamo insomma di arrivare a una buona conclusione. Sì. Antonella, qual è stato l'elemento quindi da cui sei partita? I bottoni? No, i bottoni sono stati l'ultimo elemento. Io ho rimesso mano ai fascicoli e li ho, diciamo, letti e studiati esattamente come studiavo per 20 anni. Ho studiato i tracciati foretici per quel che riguarda la genetica, quindi acquisendo i dati in maniera asettica, mettendoli in ordine, e poi da questi dati sono scaturite alcune piste che ho vagliato attentamente. Erano circa 5-6 piste, alcune già percorse nel 96 dagli inquirenti dell'epoca, però queste piste pian piano sono cadute tutte, si sono esaurite, perché chi aveva un alibi, chi non ci poteva stare, chi per un motivo, chi per l'altro, si sono esaurite tutte, e rimaneva in piedi solo quella dell'attuale imputata. Per cui di fatto poi alla fine era stata vista da testimoni oculari, perché era stata descritta abbastanza bene, no? Sì, era stato fatto anche un identikit che assomiglia tantissimo all'imputata, o meglio all'epoca assomigliava tantissimo all'imputata. Ne era stato tratto un identikit e tra l'altro ci tengo a dire che se oggi c'è un processo, oltre che per merito di una grandissima procura e di una grandissima avvocata qui presente, e anche per merito del maresciallo dei carabinieri che all'epoca fece le indagini sulla attuale imputata, che poi è diventato tra l'altro comandante dei carabinieri, ma all'epoca era il maresciallo in servizio a Chiavari, e fu proprio lui a ricordiamo il suo raccogliere nome. Sì, il maresciallo Leo. Il maresciallo Leo, che fu proprio lui a raccogliere elementi per questa pista che appariva molto promettente e che portò poi alla scoperta, al ritrovamento di bottoni assolutamente compatibili con quello trovato sotto il corpo di Nada in una credenza dell'abitazione della Cecere. Ma oltre a questo, quali sono poi, avvocato, gli indizi concordanti che hanno portato il PM a chiedere l'ergastolo?
Allora, sono tantissimi. Questo è un processo dove ci siamo sempre trovati di fronte alla necessità di rispondere a una domanda che mi è fatta 1000 volte: qual è la prova regina? Ormai siamo abituati ad avere le cosiddette prove regine, che spesso consideriamo, malintendiamo. Oddio, ho detto DNA. Sonia, lei si chiama Sabrina, scusate, Sabrina Franzone. Mi sono confusa. Mancherebbe, no, il DNA, ad esempio, che è considerato la prova regina, in realtà il DNA è un indizio tanto quanto gli altri, che in alcune situazioni è ovviamente presente in una ipotetica scena del delitto, ma che non può essere da sola considerata come un elemento, una prova regina. Le altre prove regine a cui siamo abituati sono le riprese video che ormai ci accompagnano quotidianamente nella selezione di tutti i casi. Qua no. E qua siamo a 29 anni e, come avevo accennato prima, è stato proprio necessario fare ripercorrere tutti i passaggi di queste indagini, riprendendo e rivalorizzando tutte quelle che erano state delle indagini comunque approfondite con i limiti del 96, perché è un certo, consideriamo che non c'erano le celle telefoniche, le videocamere di sorveglianza, insomma. Ma non c'erano tra un po' neanche cellulari, parliamo, cioè non erano così, non c'era questo uso così frequente, non c'erano nemmeno i tabulati in uscita in entrata, scusate, ad esempio dallo studio dello stesso Sorazzo. Quindi se consideriamo quelli che sono gli strumenti di oggi, ci sembra veramente un'epoca considerevolmente lontana. Però l'analisi capillare e la determinazione, la volontà di capire veramente senza un pregiudizio, ma solamente di fare chiarezza, restituire anche giustizia a questa famiglia, ha fatto sì di metterci davvero un impegno notevole, anche per riscattare chi ricopriva funzioni in allora e che questo impegno forse non c'era messo, andare a ritrovare tutti questi elementi. Gli elementi sono veramente tantissimi. È stato ricostruito innanzitutto un rapporto che in allora esisteva con certezza tra Sorazzo e questa Cecere, un rapporto comunque quindi il movente. Sì, ma non è necessariamente quello il movente, poi non si intrecciano come nella vita di tutti tante situazioni, ma comunque sicuramente esisteva questo rapporto tra di loro, che invece è sempre stato assolutamente negato, anzi escluso. La presenza della stessa Cecere sul luogo del delitto, che diventa poi fondamentale, uno degli elementi fondamentali, che è stata raggiunta, la certezza in ordine alla sua presenza da parte della procura, sia attraverso una testimone oculare, che lei aveva subito detto di aver visto questa donna, una donna sporca di sangue, identificandola, e quella che ha fatto questo fotokit cui accennava prima Antonella, che in realtà è davvero impressionante, perché è proprio la fotografia di Anna Lucia Cecere all'epoca. Persona che chiedeva l'elemosina in strada, ma una persona italiana, una persona descritta anche da testimoni che sono venuti a riferirle in udienza, molto credibile, una donna molto intelligente e che conosceva molto bene quella zona lì, e d'altronde la Cecere all'epoca abitava proprio lì accanto. Oltre a lei il figlio di questa persona che aveva sostanzialmente confermato le stesse dichiarazioni della madre, e poi c'è una famosa, dal nostro punto di vista, telefonata di una signorina che tale si definisce, anonima, che però chiamò disperatamente quasi tutti, tra cui anche la madre di Sorazzo. Una telefonata che dura 12 minuti, che ancora oggi abbiamo, dove le donne si dicono entrambe cose molto importanti che sono state molto utili anche per ricostruire questa vicenda. Questa signorina rivelò appunto alla mamma di Sorazzo di aver visto una donna sporca di sangue, che conosceva benissimo, ne fa il nome e il cognome, mettere tutto nel motorino e scappare. Dà delle informazioni, racconta in quella telefonata delle cose molto importanti che chiaramente ci fanno comprendere come questa signorina conoscesse bene Anna Lucia Cecere, e come anche la madre di Sorazzo conoscesse molto bene questa Anna Lucia Cecere. Quella telefonata era stata una telefonata dell'agosto 96 e lo scopo era proprio quello di cercare di aiutare la famiglia Sorazzo, perché questa signora dice: ma io non capisco, ma come mai non hanno preso quella che hanno preso, dice questa signora, la notizia, e perché in effetti e lei voleva aiutare la famiglia Sorazzo se n'è guardata bene invece
Ecco, a proposito di questo, Antonella, io ricordo che comunque poi ho un sacco di cose da chiedere ad Antonella, ma io ricordo che la mamma di Soracco, diciamo che ripulisce un po' la scena del crimine anche, no? Cioè c'è qualcosa che non torna lì ed è quello che un po' fa insospettire i primi investigatori anche nei suoi confronti, cioè nei confronti del figlio. La professoressa Battioni, la mamma del dottor Soracco, fu interrotta in questa azione di pulizia dal primo poliziotto arrivato lì sulla scena del crimine, che la bloccò letteralmente, fisicamente la bloccò, allorché lei fu costretta a smettere questa opera di pulizia, che però era già iniziata. Attenzione, lì adesso sappiamo anche molte più cose sulla diciamo la tempistica, ma anche la ricostruzione proprio del momento zero dell'aggressione, perché fortunatamente sono sopravvissute a quella pulizia delle piccolissime tracce che non sono quelle lasciate dalla povera Nada quando veniva portata via con la barella dal personale, diciamo, sanitario accorso, ma sono delle piccole macchie da schizzo che indicano che la prima aggressione, il momento zero dell'aggressione è avvenuto sulla porta. Quindi nel momento ecco, infatti in ti volevo cui... dire, è stato fatto uno studio anche, vabbè, la BPA non so se allora c'era già, però comunque è stato fatto uno studio post sulle tracce di sangue, no? Per determinare la dinamica. Esatto, è stata rianalizzata la scena del crimine, ma in realtà la cosa stupefacente di questa indagine, e questo va dato grande merito alla procura, è che l'indagine è stata affrontata come se l'omicidio fosse accaduto un giorno fa, un giorno prima, e quindi di là si è provveduto anche a rianalizzare le foto, non solo i fascicoli, non solo a fare altri sit, altra raccolta di testimonianze, ma anche procedere con altre metodiche all'analisi appunto di queste tracce che ci hanno dato poi dei risultati. Mi ricorda qualcosa. No, io... Mi ricorda qualcosa. No. Cioè, preferisco non sapere e non ricordare. Quindi tu dici proprio il lavoro che hai fatto, quindi ti sei messa lì, ti sei riletta tutti i fascicoli, hai ricominciato a riconsiderare tutto dall'inizio e ho incontrato praticamente quasi tutti i testimoni viventi che erano entrati a vario titolo nelle indagini, quindi che erano a capo di queste 5-6 piste individuate inizialmente, ma non solo, anche semplici testimoni, anche commercianti, anche gente di Chiavari. Io Chiavari ormai, dico sempre, la conosco molto meglio di Bari per averla girata in lungo e in largo. E dall'analisi di queste testimonianze alla fine è sopravvissuta in realtà solo la pista che portava alla imputata. Ovviamente in Italia per poter riaprire un'indagine è necessario almeno un elemento assolutamente nuovo, quindi mai sottoposto all'attenzione degli inquirenti. E questo elemento nuovo mi è venuto dopo tanto tempo, ma davvero tanto tempo, parliamo di più di 3 anni, proprio dal ritrovamento del verbale dei bottoni. Quindi dopo 3 anni e mezzo di questo lavoro sui fascicoli, ma anche sulla strada, no? Cioè, girando per Chiavari, abbiamo fatto richiesta, Silvana ed io, del fascicolo che era a Genova in tribunale, perché io avevo avuto fino a quel momento il fascicolo che era di Bruno Cella, quindi quello che era nel tribunale di Chiavari nel 98, quando c'era stata la prima archiviazione, e facendo richiesta di questo fascicolo depositato al tribunale di Genova, ho trovato il verbale del ritrovamento dei bottoni. E comunicando subito questo ritrovamento alla squadra mobile, alla polizia giudiziaria a Genova nel 2021, di fatto l'indagine si è riaperta, perché la polizia giudiziaria non aveva mai avuto contezza del ritrovamento di questi bottoni a casa dell'imputata, pur avendoli cercati ovunque, perché nel 96 la polizia giudiziaria, c'è da dire,
ecco, diciamole le cose proprio fino in fondo, che si era spesa tanto, era andata a cercare questo bottone ovunque, nei negozi, nei mercatini, addirittura sui Antonella, tavoli del mercato dell'usato. ti interrompo un attimo perché ricominciamo dai bottoni, mi interessa molto approfondire questa cosa dei bottoni, ricominciamo dopo un minuto di pubblicità, torniamo con tutte e due. Grazie. Stai ascoltando Radio Libertà. la tua voce libera, senza filtri né censura. La tua radio. Stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censure. La tua radio. Coming Soon Radio, quotidiano di informazione cinematografica. Coming Soon Radio, quotidiano di informazione cinematografica. Palma d'Oro al Festival di Cannes. L'ho rapito e l'ho portato con me. Il nuovo film di Jafar Panahi. Ma tu sei sicuro che è lui? No, Un capolavoro. Quell'uomo mi ha distrutto la vita. Un film potentissimo e necessario. Io non mollo finché non saprò se è veramente lui. Un semplice incidente. Dal 6 novembre al cinema. Paura, caos. Questa è la mia vita. Il premio Oscar, Daniel Day-Lewis. Quanto tempo è passato da quando te ne sei andato via? La performance più attesa dell'anno. Non posso aiutarti finché non mi dici tutto. Non tutto può essere perdonato. Che cosa vuoi da me, fratello? Anemone, dal 6 novembre al cinema. 01 Distribution presenta Io sono Rosa Ricci. Prima di Mare Fuori, prima del male, prima di tutto. La storia che non era stata svelata. Voglio andare via. L'attesa è finita. Io sono Rosa Ricci, dal 30 ottobre al cinema. Avete ascoltato Coming Soon Radio, quotidiano di informazione cinematografica. Stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censure. La tua radio. Eccoci tornati, stiamo parlando di Nada Cella e del processo che si sta per concludere il 18 dicembre con la sentenza. Prima una domanda all'avvocato Franzone e poi torniamo ad Antonella perché torniamo ai bottoni. Avvocato, che cosa si aspetta per la sentenza? Beh, ovviamente adesso le difese chiederanno la soluzione, immagino, perché in questi casi non è che c'è molto da ridurre pene. Lei continua a dire che non c'entra niente, ovviamente è forte del fatto che sono passati tanti anni, immagino. In realtà lei non ha detto mai niente. Ecco, infatti. Non ha proprio mai detto niente, non ha mai detto né di essere... Lei non si è mai fatta vedere in udienza. Non è mai venuta in aula, è vero. Le poche volte che sono venuta io non l'ho mai vista. Lui sì. No, Lui sì. Lui sì, saltuariamente quando riteneva. Non si è mai sottoposto all'interrogatorio, comunque nemmeno lui si è limitato a fare delle spontanee dichiarazioni, mentendo a mani basse, nonostante questo è consentito. E invece la Cecere no, ha scelto una strada diversa e non si è assolutamente mai presentata, quindi non abbiamo mai avuto modo di vederla, quantomeno di interrogarla, quindi diciamo che la sua versione in questo processo non esiste, perché non esiste nemmeno attraverso una spontanea dichiarazione, e questo certo un po' colpisce, al di là dell'aspetto giudiziario, no? Però un'accusa così importante, così seria, che arriva anche così a distanza di quasi 30 anni dai fatti e che ha una capacità potenzialmente totalmente distruttiva, perché se dovesse mai esserle dato l'ergastolo significa veramente un tempo importante, no? In carcere, non avere neanche sentito la necessità di rivolgersi ai giudici popolari, ai giudici della Corte d'Assise per spiegare le ragioni per le quali lei non è stata in ipotesi difensiva l'assassina, oppure spiegare esattamente come sono andati i fatti e rivelare tutte quelle verità che sono perché secondo lei? Dietro. Ah no, questo proprio mi è impossibile. Cioè non lo so, mi viene da dire che un comportamento del genere è tenuto da chi non ce l'ha una versione alternativa.
perché Sì. il nostro ordinamento consente di mentire, quindi il nostro ordinamento, come ha fatto il Soracco, anche con le sue spontanee dichiarazioni, come ha sempre fatto, può venirsi a dire che oggi è il 1 febbraio, senza nessun timore di essere... Però la Cecere, che non ha neanche tentato, mi viene davvero da dire che forse perché non regge ad un interrogatorio, e perché non ce l'ha una versione alternativa. Sentiremo la difesa, certamente sarà una difesa principalmente tecnica ed è fatta dai colleghi che difendono la Cecere, ma dovendo portare l'attenzione esclusivamente sull'imputata, perché questa cosa sorprende, ma dal mio punto di vista ha solo una risposta, cioè non ha nulla da dire. Ecco, torniamo ad Antonella, perché Antonella mi deve raccontare, anzi ci deve raccontare qualcosa che insomma ha raccontato spesso, ma quindi torniamo ai bottoni e poi al tuo incontro con Anna Lucia Cecere. Il mio incontro con la signora Cecere scontro? No, in realtà incontro, almeno nelle prime ore. È avvenuto A quando risale? A quando risale? Risale a luglio 2019, quindi un anno prima di trovare il verbale dei bottoni. Io avevo incontrato il 90% dei testimoni e dei personaggi dei fascicoli, a quel punto mi mancava solo la signora Cecere, ma anche per un fatto pratico, nel senso che essendosi lei trasferita a Bovest, io mi sono poi dovuta spostare a Bovest per incontrarla. E arrivata lì, l'incontro è stato molto garbato per le prime 2 ore e mezza. Lei è stata molto felice del nostro arrivo, siamo stati a parlare. Ma tu come ti sei presentata? Io ero con un'altra persona e ci siamo presentate come delle ricercatrici che stavano affrontando un lavoro in merito all'abbandono della scuola da parte dei docenti. In realtà noi ovviamente quando siamo andate lì già sapevamo che l'imputata era stata allontanata da scuola con un provvedimento disciplinare, anche se non sapevamo i dettagli di questo allontanamento. E lei è stata ben felice di parlare con noi. Siamo stati oltre 2 ore nel giardino, nel cortile di casa sua, e solo alla fine di questo incontro, dopo 2 ore e mezza, la conversazione è scivolata su Chiavari, in quanto sia lei sia la Cecere ovviamente aveva vissuto a Chiavari, ma anche io conoscevo benissimo Chiavari, e anche la persona che mi accompagnava aveva abitato per alcuni mesi a Chiavari, quindi era un argomento comune di conversazione, e anche lì tutto bene, finché alla fine io ho semplicemente fatto il nome di un uomo che era stato il compagno della Cecere, cioè un suo ex fidanzato. Ho semplicemente nominato quest'uomo e di là il comportamento è completamente cambiato, e poi è diventato nel giro davvero di pochi minuti quello che un po' tutti avete potuto conoscere attraverso gli audio, nel senso che l'atmosfera si è fatta immediatamente glaciale, allorché noi abbiamo ritenuto... Non li abbiamo, ma tu hai qualche audio da farci sentire ora? No, magari? ora no, ora no. Vabbè, quando arriverà la sentenza li facciamo sentire, però sì, io li ho sentiti abbastanza spiacevoli, diciamo. Sì, sono audio, diciamo, non belli, che mi vengono inviati proprio appena andiamo via, quindi avevamo appena fatto 100 metri ed era iniziato questa tempesta di telefonate e di audio. E, ripeto, io avevo solo nominato il suo ex fidanzato e posso dire che solo dopo la richiesta di rinvio a giudizio della procura, quindi parliamo 2023, solo in quel momento io ho saputo che i bottoni ritrovati a casa della Cecere appartenevano proprio a questa persona. Alla giacca quando del io sono suo andata lì, quando sono andata lì io non lo sapevo assolutamente. Certo. Quindi quando hai trovato quel famoso verbale dei bottoni,
Sei saltata sulla sedia, hai chiamato subito Silvana, cosa hai fatto? Vabbè, io non ci credevo quando l'ho trovato, perché conoscevo benissimo gli atti ed ero certa di non aver mai incontrato prima quel verbale. Quindi la prima cosa l'ho stampato e dopo qualche minuto l'ho fotografato e l'ho inviato a un ispettore della Polizia Giudiziaria di Genova, che mi ha immediatamente richiamata chiedendomi: ma dove l'hai preso? Io non l'ho mai visto questo verbale, dove stava? E di là io ho capito che avevo finalmente trovato l'elemento nuovo che avrebbe fatto ripartire le indagini. Ecco, però sì, questo bottone ai tempi, quello che era sotto il cadavere di Nada, venne analizzato? Cosa emerse o no? Allora, il bottone si trovava nella gora di sangue che c'era sotto il corpo della ragazza. Purtroppo il bottone era sporco di sangue e non fu campionato all'epoca. No. Ma guarda, anche lì sì, è stato un peccato sicuramente, però non è detto che ci fossero le tracce dell'assassino. certo. Poi insomma, quando si parla di casi così vecchi, il DNA, i reperti spesso non sono conservati in maniera corretta. Poi il tempo fa il suo lavoro, quindi è difficile poi che esca un DNA utile, ecco, diciamo così. Ma dove avrebbe potuto essere il DNA, per esempio, della presunta assassina? In questo caso, per esempio, le unghie famose di Nada vennero analizzate? Le unghie no, vennero campionate, però repertate, però non sono più state trovate. Di contro è stata trovata due tracce in realtà sulla camicetta, la traccia 28M, che parla di un'assassina, quindi al femminile. Quello è un dato quindi certo. Un X. Diciamo un profilo ovviamente assolutamente incompleto, ci sono pochi alleli, ci sono tanti alleli soprannumerari, però comunque parliamo di una donna. Di una X, quindi sappiamo che era una donna e non un Y, no? Ormai abbiamo imparato, no? A conoscere Y e X e Y, no? Y non ce n'erano su questa scena? No, assolutamente, non c'era alcun Y. Quindi ha fatto tutto da sola, teoricamente. Beh, questo non si può dire dal DNA, cioè non è il DNA in questo caso che si dice se fosse una o ci fosse un aiuto di un uomo, però è un dato di fatto che non ci fosse un Y e ci fosse una DNA femminile, quello sì. È interessante. Che idea ti sei fatta sulla dinamica omicidiaria tu poi criminologicamente e criminalisticamente? Criminalisticamente ho imparato tantissimo, ma non solo sulla dinamica omicidiaria, ho imparato che quando, non lo dico, ecco, Cicero pro domo sua, non è questo il caso, però a volte se il DNA viene usato male è meglio che non ci sia, nel senso che un'indagine viene spinta verso una ricostruzione più completa, indiziaria, forse proprio perché non si ha il DNA. E dal punto di vista invece del momento zero dell'aggressione, questo ha cambiato tutto da un punto di vista proprio criminalistico, nel senso che per 20 anni si è sempre pensato che Nada fosse stata aggredita mentre era seduta alla scrivania, e quindi anche questo aveva, diciamo, spinto a gettare un'ombra sinistra sul datore di lavoro. Invece spostare l'aggressione all'ingresso, nella zona, diciamo, dell'ingresso, ovviamente apre a ben diverse ipotesi che infatti sono state ben sviluppate e presentate in processo. Sì, quindi lei sicuramente ha aperto la porta all'assassina, non perché la conoscesse, ma probabilmente perché questa magari ha chiesto di andare lì a parlare. Ma semplicemente quella mattina il portone era stato lasciato aperto dalla donna delle pulizie. La donna delle pulizie aveva lavato il landrone, le scale, e come sua abitudine aveva lasciato il portone aperto, quindi l'assassina è potuta entrare e salire fino alla porta dello studio di Nada senza nemmeno dover suonare il citofono. Probabilmente lei sapeva anche che era sola.
Questo non possiamo dire lei cosa abbia pensato, però io ricordo che è stato un omicidio d'impeto, sicuramente D'impeto, non sì, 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 sì. premeditato, per cui diciamo in questa prospettiva va analizzato, diciamo, Certo. l'intera ricostruzione, ma fra l'altro è una prospettiva che ci avevano già detto nel 96, che avevano già appurato nel 96 un omicidio con una... Scusate, c'è anche il cane che sta partecipando Tranquilla, alla siamo diretta. abituati, anzi ora è strano che il mio non... Era un'aggressione assolutamente disorganizzata, questo era già stato diciamo reso chiaro nel 96, un'aggressione condotta con armi diverse, occasionali, ma anche con calci, con pugni. Ricordiamo che una chiave che era presente nella serratura di un armadietto fu ritrovata spezzata di netto. Sì. Ricordiamo che Nada insomma aveva delle lesioni importanti diffuse un po' in tutto il corpo, ma che sicuramente erano di matrice diversa, quindi una pluralità di armi, una pluralità di aggressione in un crescendo, un'esplosione, una vera e propria esplosione di rabbia e di aggressività che culmina poi con Nada purtroppo a terra e l'aggressore che diciamo infierisce. Ecco, questa cosa della pluralità di armi mi interessa molto perché, visto insomma comunque tu sei una criminologa, se ne è parlato l'altra sera, riferimento anche a Chiara, il dottor Fineschi, il professor Fineschi comunque ha ipotizzato anche l'utilizzo di 3 armi addirittura, però, quindi lui dice 3 armi, non può essere solo una persona, invece tu dici qui c'è solo una persona e ci può essere stata una pluralità di armi. Ma noi non Come possiamo, è possibile questo? noi Cioè, dobbiamo ipotizzare. Allora, l'errore che io vedo fare, ora non voglio assolutamente insegnare nulla a nessuno, ma l'errore più comune che vedo fare è di fare delle ipotesi che non sono sostanziate. Se noi abbiamo solo 2 elementi certi, abbiamo dei paletti, noi dobbiamo sostanziare le nostre ipotesi su quei 2 paletti, non ce li possiamo creare, non possiamo fare ipotesi che prescindano dai dati acquisiti in maniera oggettiva. È meglio andare per esclusione che non per addizione ingiustificata, perché sull'esclusione si possono sempre trovare altri dati e collegarli. Ritornare indietro nell'ordito una volta che si è presa una strada, guardi, costa molta più fatica e anche più doloroso, ecco, per chi lavora in queste faccende, diciamo. E quindi, visto che ci troviamo, se dice che dopo 29 anni forse riusciremo ad avere una verità giudiziaria su Nada Cella. Ah no, Avvocato. non lo so. Infatti questa è una domanda per l'avvocato Franzone. Grazie. Che dice, avvocato? Avrei preferito le altre domande. Non lo so, voglio dire, è un processo, cioè, diciamo che questa risposta faccio fatica a darla. Sono troppo coinvolta, troppo di parte per poter rispondere. Io mi auguro che venga fatta giustizia e che il tempo passato non giochi un ruolo da protagonista, perché purtroppo, e questo di nuovo una delle cose che mi sono sentita dire tante volte in questi anni, ma è tardi, no? È tardi ormai, da 25 anni, no? 30 anni, così ormai si vanno anche a processare persone che sono ormai diverse. Ecco, questo non credo che possa valere. Quello non vuol dire niente, no? No, sì, ma è così, cioè, credo che questo non sia un tema che possa valere realmente per i protagonisti di questa vicenda, che non credo che siano così diversi sotto quel profilo rispetto ad allora. Ma il tempo non deve diventare, e purtroppo invece a volte lo è, non deve diventare uno degli elementi che vanno a condurre il ragionamento del giudice. Cioè il giudice deve, e soprattutto in questo momento dei giudici se ne parla molto, no? E di giustizia se ne parla molto con tutte le questioni sulla separazione delle carriere, eccetera. Però rivalutando e considerando l'operato del giudice, il giudice, e poi in una giuria popolare forse questo è ancora più difficile, ci vuole un giudice che sia
molto, molto ligio e molto rispettoso della norma, perché la componente popolare può giudicare anche, tra virgolette, di pancia, di cuore, non ha e non deve avere condizioni giuridiche che conducano, Io credo no? che, Poi, cioè, però in già questo caso arrivarci ad volevo... un processo, no? Non ho Già capito, non arrivarci ho- dopo 29 anni Ma quello è vuol dire sicuramente così, e l'abbiamo che detto qualcosa sempre, c'è, no? perché sennò... Ma sicuro, ma la procura è profondamente convinta, cioè quello che dicevo prima, nessuno qua ha cercato vendetta, cioè qua nessuno cerca vendetta e nessuno vuole che ci sia un responsabile, basta che ce ne sia uno, cioè ma nessuno, ma proprio siamo lontani 1000 miglia da una cosa del genere. Cioè l'azione della procura, quella di andare a verificare tutti gli elementi che ha raccolto, sono veramente tantissimi, cioè passerei 2 ore a raccontarveli tutti, conducono tutti in un'unica direzione, ma ci vuole e ci vorrà, e se la Corte lo riterrà, una valutazione di questi elementi nel loro insieme, nella loro unicità di direzione, se li riterrà sufficienti ad integrare un'ipotesi, una prova concreta che sia, come si suol dire, al di là di ogni ragionevole dubbio, ci sarà una pronuncia di condanna, diversamente no, diversamente verrà dichiarata non responsabile. Poi ci sono tutta una serie di situazioni intermedie che potrebbero avere anche il loro ruolo in questo procedimento, perché per il nostro ordinamento l'omicidio è punito con l'ergastolo solo se è accompagnato, diciamo così, è caratterizzato anche dalla presenza di aggravanti. Qua ce ne sono 2, i futili motivi e la crudeltà. I futili motivi. E quindi entrambi sono stati ritenuti entrambi, e questi giustificano quindi la richiesta di pena, eccetera. Diversamente non dovessero essere ritenuti sufficientemente provati queste due circostanze, si ritornerebbe all'ipotesi base, diciamo così, dell'omicidio volontario, e in quel caso dovrebbe essere dichiarata la prescrizione del reato. Cioè, come dire, è Annalisa Cecere l'autrice dell'omicidio, però non essendo provate le circostanze aggravanti o comunque non essendo state ritenute, l'omicidio, il procedimento è iniziato dopo 21 anni e quindi in questo caso qua è prescritto. Cioè per il nostro ordinamento non si prescrivono gli omicidi solo quando hanno delle aggravanti che quindi vedono astrattamente applicabile l'ergastolo. Forse questa è una cosa che andrebbe cambiata. Comunque in questo caso secondo me Antonella, che ne dici? In questo caso l'aggravante almeno della crudeltà? No, allora io non sono un giurista, quindi mi affido in tutto per tutto ai dettami, diciamo, tracciati dall'avvocata Franzone. Quello che ci tengo a dire in tema di giustizia, che è una cosa che posso dire, è che io nella mia vita ho patito un sacco di ingiustizie e sinceramente per una volta vorrei che non subisse l'ennesima ingiustizia Silvana. Questo sì, lo posso dire perché ne ho piena contezza. Sì, certo, è giusto. È così, cioè, bisognerebbe che comunque tutte le riflessioni super garantistiche che fanno parte del nostro sistema e che io come avvocato assolutamente porto in palmo di mano e considero molto molto importanti e preziose per la giustizia, non possono essere sempre maggiormente considerate di quelle delle vittime. Purtroppo c'è sempre un po' questa tendenza. Lo so. Porta molto l'attenzione e ci si dimentica delle vittime collaterali, di chi ha visto la vita completamente rovinata. E volevo aggiungere una cosa, visto che stiamo verso il finire. Non è, cioè in tutta questa storia, che ovviamente si concentra su Annalisa Cecere, un ruolo fondamentale, una responsabilità immensa ce l'ha Racco, e vorrei che questo comunque fosse ricordato, al di là del fatto che lui risponde solo di favoreggiamento. Sì, infatti solo 4 anni, no? Però, però quella è la pena massima che può essere comminata per il favoreggiamento, ma lui è tratto, lui e la madre, che poi è stata esclusa per il silenzio, no? Ma la loro condotta e il loro sapere, sempre tacere su questa storia, mi ha profondamente colpito perché la Cecere ha agito ma non voleva, non è stato un omicidio che lei ha
preordinato, voluto, c'è stato veramente uno scatto di ira, un impeto, una reazione, ha scaricato su Nada una frustrazione che probabilmente durava da tempo, ma a pensare anche soltanto per un attimo a Soracco che rimane nello studio mentre Nada è a terra, è agonizzante, respira ancora e si muove a scatti come un corpo che ha ricevuto tutti quei colpi, e lui, anziché avvicinarsi e cercare di rincuorarla o chiamare immediatamente il soccorso, si preoccupa di sé e di pulire lo studio e fa passare almeno 10 minuti, è un'immagine che io non mi riesco a togliere dalla testa. E per me ha un valore sotto il profilo, se vogliamo, etico, umano, morale, ma anche giuridico, importantissimo. Ed è di una gravità sconcertante. Questo per me deve essere detto, perché l'imputata può essere stata diciamo così, colta da questo impeto di violenza, ma in maniera poco lucida, se vogliamo, no? Se lo possiamo immaginare. Ma chi riesce a stare nella stessa stanza con la segretaria che è stata con te per 5 anni, che è ancora viva e sta agonizzando in un lago di sangue, e tu non ti sporchi neanche un dito per avvicinarti, e neanche esci fuori dallo studio per gridare aiuto, o chiami l'ambulanza, ti devi chiamare, ma resti anche solo 10 minuti. Voi provate a pensare chi quanto è che la chiamò l'ambulanza? L'ha chiamata lui 10 minuti, almeno 10 minuti dopo essere entrato in studio. Ormai era tardi. No, ormai non sarebbe successo, cioè neanche l'avesse chiamata subito avrebbe potuto. Però, ma chi è che di noi potrebbe fare una cosa del genere? Cioè, è questo che voglio dire. Se lo ha fatto aveva i suoi motivi, i suoi motivi resteranno nella sua sfera, non ce li verrà a dire, non ce li ha deciso di negare tutto, ma di fatto ci sono cose oggettive, e questi 10 minuti invece sono certi, perché la chiamata alla polizia arriva alle 9:20 e lui dice di essere entrato in studio prima, ha detto alle 9:05, poi quando si è reso conto che era un po' troppo presto ha cominciato a spostare sempre più avanti l'orario di ingresso fino alle 9:10. Se siamo 10 minuti tutti zitti e fermi, ci rendiamo conto di quanto sono 10 minuti. È tantissimo, tantissimo. È tantissimo. Va bene, adesso a questo punto chiudiamo, insomma, però dandoci l'appuntamento dopo il 18 dicembre, vedremo cosa succederà. Il 18 dicembre, tra l'altro, è una data storica in questo paese, in questo momento, perché il 18 dicembre c'è anche l'incidente probatorio sul DNA di Sempio. Esatto. Me l'hanno detto. Vabbè. Bene. Antonella, allora adesso, cioè, ecco, ti volevo chiedere quando finirà, insomma, quando finirà? Scriverai un libro su questa storia, magari? No, ma adesso è un pensiero che non voglio neanche fare. Adesso io vengo dall'agonismo, quindi alle vittorie, alle sconfitte, a quello che è stato, a tirare le somme, ci pensi dopo il traguardo. Finché c'è la gara bisogna correre. Va bene. Che vi devo dire, non so cosa dire, perché non penso che si dica merda come quando si va a teatro, però facciamo finta. Merda come quando si va a teatro. Vedremo. Niente, ci sentiamo. Salutatemi caramente Silvana. Va bene, certo, con tanto Silvia e tutte quante. Silvia, poi comunque vi invieremo il link, così magari se volete condividerlo con loro, ecco. Grazie mille. Grazie mille. Buona serata. Ciao Antonella. Al prossimo mercoledì. Avete ascoltato Giallo Radio Club.